tremendo suono proviene da lì. Stavamo in cucina amorevolmente parlando, ma non è possibile perché c'è qualche intelligente che fa scattare quell'affare là sopra e potete sentire questo amabile suono. Adesso andiamo a vedere cosa accade nel Fantoft quando scatta l'allarme. Non riprende l'auto. Vai. Queste sono le scale. Vediamo da dove proviene.